L'attenzione sulle strade della provincia nissena continua a essere costante con la Polizia di Stato che ha sequestrato quattro auto. La prevenzione e l'accertamento delle violazioni del codice della strada da parte delle forze dell'ordine rimane centrale al fine di scongiurare incidenti e pericoli. In particolare la Polizia di Stato nel corso dei servizi di controllo del territorio eseguiti nella provincia di Caltanissetta lo scorso fine settimana ha accertato 39 violazioni del codice della strada e sequestrato quattro veicoli. Nello specifico 12 persone sono state sanzionate per mancata revisione del mezzo, 9 per mancata copertura assicurativa della macchina, 5 per guida con patente scaduta, 7 per omesso uso della cintura di sicurezza, 3 per mancato utilizzo del casco e 3 per altre sanzioni.